Gennaio 2012. Su YouTube compare un video dal titolo brutale: Real Extreme Motivation Strength Pull-Ups. Il video si apre con lui seduto su una panchina, probabilmente a Brooklyn. In primo piano le suole delle scarpe, una stella, la scritta Superstar. Poi l'inquadratura si allarga sul volto, serio, austero, di chi non deve più dimostrare niente. Questa non è la faccia di chi si sta preparando, è la faccia di chi ha già fatto tutto. Quello che segue è una dimostrazione di cosa si può fare quando si raggiunge il limite massimo. Poi le mani. Le guarda un istante, come se sapesse già cosa stanno per fare. Le solleva e afferra la sbarra, una alla volta. Subito prima che parta il beat, si sente solo un respiro breve. Poi la canzone esplode e insieme a lei esplode anche il gesto. 5 shotgun muscle ups, una sequenza che nel 2012 era fuori da ogni immaginazione. La tirata è pulita, diagonale, senza kipp, senza flessione di ginocchia, senza spinta del busto in avanti, dritto, compatto, veloce. E la spinta del dip è talmente potente che quando arriva in lockout, Zev sembra pronto a staccarsi dalla sbarra e decollare. Rimane sospeso un attimo, proiettato via dalla sbarra lungo una traiettoria diagonale, bloccato in aria solo dalla presa delle mani. La gravità sparisce per un secondo. Negli anni, tanti hanno provato a copiarli e nessuno, nemmeno i migliori, è mai riuscito a creare quell'istante di sospensione perfetta. Quel momento in cui il colpo di frusta si ferma di colpo e il corpo resta immobile, in aria. Zev stesso me l'ha raccontato. Quei muscle up erano un messaggio chiaro. Provateci anche voi, ma per arrivare fin qui dovrete sacrificarvi e consumarvi. Quando scende dalla sbarra, ride a piena faccia. Da fuori campo gli chiedono: "What is that, man?" Non c'è risposta. È ciò che hai appena visto e non vedrai mai più. La clip successiva arriva da Dnepropetrovsk, Ucraina, 2011. Un raduno gremito di atleti, in un parco che quel giorno ha visto qualcosa di irripetibile. Zev si avvicina alla sbarra con una maglietta tirata sulla bocca, come una maschera da bandito, ma non è una posa da film. Serve a quello che sta per succedere. Salta e afferra la sbarra con una sola mano, la destra, l'altra rimane distesa lungo il corpo. Tira su un one arm pull up, ma non è il solito O-up dove il corpo ruota subito verso la mano che tira. Qui succede qualcosa di diverso. Zev genera così tanta forza, così tanta accelerazione, che per un attimo il busto rimane dritto, frontale rispetto alla camera, parallelo alla sbarra. Il corpo, per un istante, non realizza nemmeno di star facendo un O-up. Poi la biomeccanica si riprende il suo spazio e il busto comincia a ruotare naturalmente. Chiunque provi un O-up di solito parte già ruotato o ruota subito. Zev no, e la rotazione arriva a scoppio ritardato. Poi succede l'assurdo. Zev appoggia il mento sulla sbarra e comincia un typewriter. Ha un braccio solo. C'è un trucco, certo. La testa fa da secondo appoggio, alleggerisce il carico sulla mano che tira. La maglietta serve proprio a quello. Fa scivolare meglio la testa sulla sbarra, riducendo la frizione. Ma anche così resta un movimento alieno, perché Zev si sposta lateralmente verso il lato della mano che non tira, senza che ci sia una seconda mano a compensare il carico. È come cercare di fare un Australian Row monobraccio e allo stesso tempo muoversi di lato, contro natura. A metà corsa appoggia l'altra mano e specchia il movimento dall'altro lato. Ma quelle frazioni di secondo in cui si muoveva con una sola mano e la testa come unico appoggio extra, restano un affronto alla fisica. Finito il typewriter, scende in negativa sul secondo O-up, poi ruota sul piano orizzontale e passa in muscle up. Da lì chiude le mani in presa stretta e mantiene il front lever, per poi chiuderci dentro delle tirate complete. Solo un cyborg può avere tutta quella forza residua,
quell'energia ancora disponibile dopo un set così. Il video prosegue con una serie di clip più brevi, ma non meno importanti. Zeff esegue una full planche alle parallele. La forza costruita sui fondamentali gli permette di eseguire anche le skill più avanzate del calisthenics, quelle che derivano direttamente dalla ginnastica. Poi passa a un muscle up to front lever pull. Nessuna ricerca di spettacolo, solo applicazione concreta della forza. Successivamente lo vediamo in inverno, Wingate Park, felpa pesante, cappuccio. È lì che esegue gli Archer Muscle Up. Sale sulla sbarra spostando il peso su un solo braccio, mentre l'altro rimane quasi disteso e fornisce solo un'assistenza parziale. Completa la tirata e il dip con il carico sbilanciato da un lato. Poi, nella discesa, trasferisce il peso sull'altra mano e scende in negativa semi-unilaterale dall'altro lato. Il risultato è un muscle up che, invece di seguire una traiettoria dritta, segue un movimento circolare sulla sbarra, spostandosi da un lato all'altro con fluidità. Poi arriva una sequenza ancora più particolare. Zeff si sposta su una sbarra bassa, a non più di 50 cm da terra. Una sbarra talmente bassa che qualsiasi esercizio statico o dinamico sembrerebbe impossibile. E invece no. Zeff ci inserisce elementi da elite. Parte in front lever, risale in muscle up 5 volte, chiude il set con 5 dips completi. Serve forza assoluta, controllo motorio estremo, propriocezione millimetrica e una mobilità che permette al corpo di muoversi in spazi ristretti senza mai perdere la linea. È un gesto unico, originale, che nessuno aveva mai immaginato di concatenare su quella struttura. Forse qui Zeff stava cercando di reinterpretare il suo famoso warm-up, 5 muscle up, 5 dips, 4 muscle up, 4 dips e così via fino ad 1, ma lo fa su una sbarra bassa, creando una routine impossibile. In teoria fallisce al primo muscle up dopo i 5 dips, non completa la seconda serie, ma la verità è che anche solo concepire un set del genere e riuscire ad eseguirne una parte è qualcosa che richiede una creatività e un controllo fuori scala. Il video cambia ancora. Split screen, 3 scene parallele, 3 sfide diverse, tutte zavorrate, oltre ogni logica. Nella prima, Zeff fa dips on bar indossando un giubbotto da circa 50 libbre, più di 22 kg, e sotto di lui, appeso alle caviglie, c'è Doc. Il peso totale dichiarato a schermo, 390 libbre, circa 177 kg, per un uomo che di suo ne pesa meno di 70. Nella seconda scena esegue front lever pull up con lo stesso giubbotto addosso, peso totale 200 libbre, front lever e tirata senza perdere la compattezza e l'orizzontalità. Nella terza, Zeff torna ai dips on bar. Ancora il giubbotto addosso, ancora Doc appeso alle caviglie, ma questa volta anche Doc indossa un giubbotto zavorrato. Poi lo vediamo tentare una trazione a un braccio con il giubbotto addosso. Non arriva a portare il mento oltre la sbarra, ma sollevare in one arm pull up oltre 20 kg extra su 70 kg di peso corporeo nel 2012 era qualcosa che sfiorava la fantascienza. Il video si sposta in palestra, una clip brevissima. Zeff esegue una trazione zavorrata con 80 kg aggiunti su un peso corporeo di circa 70. Il mento forse non raggiunge esattamente l'altezza delle mani, ma c'è abbastanza flessione di braccio perché la spalla superi il gomito, un gesto che, biomeccanicamente, è a tutti gli effetti una trazione completa. E bisogna ricordarlo, nel 2011 lo street lifting non esisteva nemmeno come concetto. Non c'erano gare, non c'erano regolamenti e nessuno si allenava per sollevare il proprio peso in trazione. Zeff, da solo, stava già sollevando più del suo peso corporeo, mentre la maggior parte degli atleti dell'epoca a malapena arrivava alla metà. Di seguito arriva il momento più contemplativo del video, non il più spettacolare, né il più immediato da comprendere, ma forse quello che racchiude il senso più profondo di tutto il percorso. Wingate Park, ancora sotto la neve. Zeff infelpato e incappucciato.
Inizia con alcuni one-arm pull-up, eseguiti con una naturalezza che spiazza. Nessuna ricerca di scena, nessuna posa forzata, solo controllo e continuità. Poi mantiene un front lever lunghissimo, silenzioso, fermo, come se il tempo si fosse sospeso intorno a lui. Infine, un gesto che è diventato iconico. Completa un behind the neck pull-up, poi si appoggia con il collo alla sbarra. La presa è larghissima, le mani non afferrano più la sbarra, ci si poggiano sopra attraverso i polsi, le dita aperte, le gambe si incrociano naturalmente, il corpo rimane sospeso. È la Zeph Pose o Griffin Pose, una posizione che richiama simboli antichi e che chi guarda con attenzione può riconoscere. Non è teatralità, è rappresentazione di un peso portato per scelta. Il grifone, simbolo ufficiale dei Barbarians, da sempre incarna protezione e vigilanza. Qui diventa il segno di chi ha scelto di sacrificarsi per lasciare un esempio, non per elevarsi sopra gli altri, non per gloria personale, ma per tracciare una via che altri possano seguire. La clip continua. Dopo la Griffin Pose, riapre il movimento e inizia a spostare il peso da un lato all'altro. Typewriter pull-up, Archer pull-up in presa normale e dietro la nuca. Tutto con gli occhi chiusi, come se in quel momento stesse vivendo un'esperienza interiore, quasi mistica, non più solo un allenamento, ma un dialogo silenzioso con la fatica e il controllo del corpo. Subito dopo, il video si sposta su una clip molto più semplice. Zeph tiene un'isometria chin over bar, niente movimento, solo il mento sopra la sbarra. I gesti apparentemente leggeri, i passaggi di peso in Archer e Typewriter, sono il risultato di minuti interi di tensione continua, un tempo sotto carico impossibile da sostenere senza anni di costruzione dei fondamentali. Poi, finalmente, arriva la voce. Some people think that I'm the best. Le immagini mostrano Zeph che firma una maglietta Barbarian a un ragazzo ucraino. Non c'è distanza, non c'è posa da leggenda, solo un uomo che restituisce qualcosa. The truth is, I surround myself with the best. La camera si sposta sul Tompkins Square Park, gremito di amici e fratelli d'allenamento, quelli che lo spingono a non fermarsi. Which gives me no choice. Zeph completa un muscle up ripreso di lato. Il sole gli taglia il profilo. Non è solo forza, è dovere. But to give my best. Primissimo piano sugli occhi, fermi, concentrati, senza bisogno di aggiungere altro. Con le prime immagini del video, Zeph ci aveva messo davanti a una figura irraggiungibile, ma con queste parole capiamo che dietro quella distanza c'è una responsabilità enorme. Le sue prestazioni aliene non sono arroganza, sono un debito verso chi lo guarda, chi lo segue, chi prova a essere migliore grazie a lui. Perché anche i miei traguardi più estremi nel calisthenics, quelli che sembravano esibizionismo o ossessione, in realtà nascevano dallo stesso punto d'origine. Non deludere chi crede in te. Finito il primo monologo, il beat riparte e con lui riparte anche Zeph, ancora più esplosivo. Muscle up con X-grip, presa incrociata, mani vicine, un gesto che già in partenza è innaturale. Poi discesa controllata in front lever mantenendo la presa incrociata e front lever pull-up da quella posizione, al wingate, davanti a tutti. Cambio scena, sbarra ripresa di lato, muscle up perfetti nella salita, ma è nella spinta che succede qualcosa di assurdo. Il bacino resta allineato alle spalle, il busto parallelo al terreno. Non è più un dip, è un advanced plunge push-up sulla sbarra, ma alla fine di un muscle up, un esercizio impossibile che lui rende naturale. Poi siamo di nuovo al wingate, muscle up esplosivi, non perfetti come gli shotgun iniziali, ma ancora anni luce avanti a chiunque. In uno di questi, nel dip, Zeph spinge così forte che lascia la sbarra per davvero. Sembra che la sbarra lo riattiri, come se fosse una forza magnetica. Poi
arriva uno dei movimenti più assurdi di tutto il video. Front lever to L-sit. Zev parte in front lever, porta la sbarra sotto il petto, fa l'L-sit mantenendo la sbarra sotto il torace e si ferma lì, in sospensione. Potrebbe completare il muscle up da quella posizione, ma sceglie di fermarsi. La testa rimane dietro la sbarra, il corpo completamente sospeso, bloccato da una forza che non sembra umana. Poi, invece di salire, riscende in front lever. Fermarsi anche solo per un istante in quella posizione richiede una forza di presa oltre ogni standard, estensione di omero e spinta di tricipiti fuori scala, una tenuta dorsale totale. È un gesto che nemmeno chi lo ha studiato riesce probabilmente a replicare. Infine arriva il secondo e ultimo monologo, il più breve, ma quello che ti resta dentro per sempre. You'll be surprised at the things you can achieve. Zev scende dalla sua auto e cammina verso il parco. Lo vediamo da dietro le grate che circondano il playground. Sta venendo verso di noi, verso chi guarda e si chiede: posso farlo anch'io? When you believe. Con una camera in mano, forse sta preparando una ripresa. Forse è Spike Z, il suo alter ego da regista. Ma in quell'istante non sta solo inquadrando una scena, sta inquadrando un modo di guardare la realtà. Your reality surpasses your dreams. Zev fa un gesto strano, difficile da leggere. A me ha sempre ricordato un uomo che si toglie una benda dagli occhi, con una strada di Brooklyn alle spalle. Si gira e ti dà le spalle, come a dire: seguimi se vuoi capire. And when that happens, Inquadratura sulla maglietta Barbarian piena di firme, segno di una comunità, non di un singolo. E poi Zev fa un one arm pull up al Wingate. Tira la sbarra sotto la spalla opposta con una violenza che spezza il respiro. È il gesto che diventa copertina. È il gesto che da quel momento in poi diventa obiettivo per tutto il mondo del calisthenics. Fade to black. there's no reason to sleep. Ultima immagine. Zev guarda le sue mani, come all'inizio del video, ma questa volta non lo vediamo più dai suoi occhi, dal suo punto di vista. Lo vediamo da fuori. All'inizio era il suo percorso, ora è diventato un esempio. Chi guarda non può chiamarsi fuori. Adesso tocca a te. Quella frase per me ha segnato un passaggio. Il sogno diventa la tua realtà concreta, quotidiana, e vivi per manifestarlo. Sul nuovo drop del beat partono i titoli di coda. La mia vita qui è cambiata. E se lo capisci davvero, anche la tua.